Beh, io sono molto contento di essere qui, per tante ragioni. Una la voglio dire subito. Siamo tre poeti, forse una brutta parola, tre scrittori diversi, ma siamo anche tre amici, ci conosciamo da tempo e questo non è secondario. C'è una sintonia al di là del tipo di temi e di dialetto che ho usato, c'è una sintonia che è importante. Io sono molto legato a Ulisse e a Fabio Franzin, ho imparato molto da loro, non per fare pubblicità occulta, ma Fabio Franzin ha scritto la prefazione di Background, il mio ultimo libro di poesia, e è stato un gesto di grande amicizia di cui ancora non so ripararlo adeguatamente. Io sono veneziano doc, l'ha detto giusto Giovanni. Essere veneziano doc, centro storico, però vuol dire scontrarsi quotidianamente con una città che, come ha detto bene il fotografo Gianni Pelego Gardin, è massacrata, non è più una città, è un baraccone, è un business enorme, miliardario per pochi, la città dove vivere è difficile. E questo ovviamente diventa di materia, di scrittura, di poesia. Veneziano ce l'ho dentro quando sono nato. Io fin da piccolo parlavo italiano e veneziano. Scrivere nel dialetto vuol dire, ma l'aveva già detto molto meglio di me Zanzotto e molti altri, vuol dire usare quella lingua più profonda, più arcaica, più dell'anima. E uno non si mette a tavolino, crede, decide, scrive in italiano, scrive in dialetto. A seconda di quello che scrive, del momento, dell'anima, appunto, usa o l'uno o l'altro. Tra l'altro io vedo che sempre più sono portato a scrivere in dialetto. Parlo in qualche modo di Venezia, di una Venezia molto spesso metaforica, o meglio, ogni elemento veneziano anche rinvia, allude a qualcos'altro. Volevo iniziare con una poesia che si intitola La casa, ed era proprio la mia casa. Le case veneziane sono vecchie, sono bisognose di quelli che oggi si chiamano restauri con sedi integrali. Per farli ci vogliono molti soldi, quando non si hanno molti soldi si fanno i restauri parziali o proprio non si fanno, che sarebbe più difficile fare, perché ormai non c'è il artigiano che ripara un elemento, arriva la ditta e dice ma siamo tutto nuovo, con un preventivo che spinge a lasciare la cosa com'è. E allora c'è un verbo in veneziano, tacconare, cioè aggiustare intervenendo su un singolo specifico elemento in modo economico. Io ho passato 40 anni dei miei 52 a vedere la casa che si veniva tacconata. Non si fa sempre meno, appunto perché spariscono gli artigiani, e quindi o abbiamo le case restauratissime o abbiamo le case che spariscono. E andiamo avanti a tamponare, aggiustare, stropare busi e spese, impennire le maglie, il cemento, a darle forza a sta casa che sfada dagli anni, dal salso, dal vento. Qua dentro tutto si crepa, si desfa, si stregua e ogni giorno che passa, gli scuri mesi tutti, i coppi sbeccai, e a gonna chiusa sul muro, e il muro che si vede i mattoni in mezzo ai manci di donna con sionfo sbrigato. Da Conembo partiti su sta casa che è nata che sorrese per 30 anni fa, un giorno qua, un altro là,
come se dà l'ossigeno al mare che non ne fa più respirare. Tacconemo finché sta casa sta su, sto tocco del cuore, col stringere ancora fra i bracci altri occhi, finché dentro brucia la giostra del fuoco, prima che giassa anche l'ultima bronza, prima che venga su tutto. Ecco, questo io adesso leggerò un'altra due poesie, ma ci alterniamo con Ulisse, con Fabio, come alterniamo quelli che giustamente Ulisse ha definito intermezzi musicali. Non mi piace dire stacchi musicali, perché non stacca niente, è solo un altro modo, un altro linguaggio per dire con la musica quello che diciamo con le parole. Io leggo in dialetto. Non credo serva la traduzione italiana, però se lo desiderate ce l'ho. E questa poesia invece è sempre ispirata all'ambiente veneziano. Tutti voi conoscete sicuramente i peocci, detti anche cozze mitili, piatto ottimo. Non è una poesia gastronomica, anche se peocci ma risale un ricordo quando ero ragazzo, tutti andavamo in laguna a pescare i peocci, che stanno attaccati ai barbicati anche 2-3 metri sotto l'acqua, alla roccia dove si trovano. Staccarli è molto difficile, dato che servono i guanti e il coltello. Questa immagine ce l'ho avuto fin da bambino. Questo rimanere attaccati alla pietra dove sono, questa fedeltà a ciò che sono, a ciò che appartengo. Per me è un valore. Oggi mi sembra che lo sia purtroppo sempre meno. E fossimo buoni anche a noi altri da fare come fa il Pacuro, che si sta a dire un muso di capo, dove ci sarà un tocco, ora il segnale coperto nella sua armatura. E poi amore, essere già panata, più grande, più forte, più bella, scarsera sicura dei pesti del mare. Noi altri no, noi altri non siamo buoni di muovere sì quel muso che avevamo suonato la vita intera a tirare su, ma sa bene che lo avevo. Stabile la fedeltà d'amore a sto tocco di pietra che se ne sfarà, a quattro strasse di carte che può marcirà. Siamo come i peocci agli altri, i peocci insensati, taccai duri alla pietra scusata, dani dei straffi del mare che a rose gappiano. Aspettare a mano che da sta crosta così martoriata, senza dire niente, è una cavalata. E concludo con una poesia dedicata a Facebook. Si può scrivere anche in dialetto, credo, di Facebook. La giornata ha 24 ore, giusto? La mattina si va in genere al lavoro e la sera si torna a casa. La sera si accende il computer e magari si va a vedere cosa hanno scritto gli amici. Se va fuori dal bar che c'è ancora notte, un caffè di furia e fuori tutti quanti, aspetta, grumi le ombre infagottaie che si ingolfano nel carico fitto, che non si vede niente. Si aspetta in giaia e Matteo, via piano piano ai musesaia, tutti dentro, struccati, si impedisce ogni muso, tutti i serai nei giubbotti del pelo, coi capelli anacai sul muso, se va nel mondo. Sente nera le occhi sbassate che non si incrocia, occhi che vanno in terra. 300 amici in Facebook e neanche un cane, del sera
sulle strade di quelli che torna a casa. Qualcheduno, un fiato vero, le ha fatto in bacheca, di tutte le parole studiate a far bella figura, una marea di lei che si trucca su eventi, inviti, mi piace, non mi piace, tutti si saluta, si sbroda in commenti, complimenti, un'ora dopo, così, come se fosse sul serio in compagnia, che basta un clic e si diventa messi, si fa cambi, dettagli, post, musiche e filmetti, come da botteghe, figurine fuori da scuola, su suonare la campanella. Se tardi, se destua l'ultima scheda, miei scrivi colorati, vai davanti 2 secondi, e schermo diventa da nuovo tutto nero. Fa bip e tace. Io adesso non so cosa dicerà, ma ha scritto un libro, 2 libri per essere più esatti, sulla internet, rituale, sulla fabbrica e sul lavoro di fabbrica. E ascoltarlo per me è sempre stata una nuova forza. Grazie, io sono sempre, buonasera, queste parole di stima mi emozionano sempre e poi non saprei andare avanti, insomma. Però allora io invece, pur avendo scritto della fabbrica, del lavoro e anche della perdita del lavoro, vorrei leggervi 3 poesie che parlano del nostro territorio, del paesaggio umano e naturale che per me è stato formativo. Allora io scrivo in un dialetto più terraneo, spero che lo abbiate. Questo testo è dedicato a Pierluigi Cappello, poeta che penso molti conoscano, che ho la fortuna di essergli amico, e lui in Parole povere ha scritto una poesia che si intitola, in Mandati a dire l'imperatore, ha scritto una poesia che si intitola proprio Parole povere, che è è un catalogo di personaggi e di storie, e io gli rispondo in forma di eco. Mi vede davanti come se fosse adesso, se fosse ancora tutti quanti qua, un che se fa il segno delle croce, che se basa idee che l'ame, là in mezzo a un campo, prima che cae in scuro, che sia domani. E un altro che in mezzo a ciò storti, sentato in un carrellino sotto la banchessa, tic, tic, continuo, come se Marteina e pazienza potesse restare anche al mondo, un destino reverso. Un cagnetto biondo che strussa a coda fra le sue gambe, oggi senza male fra le legge basse. Un altro lo vede Mona Levin, ridere e cantare da un sole, una magia del bis che bottega, i passi che sera a sera vai a baino, agreme che smusa sotto il ciaro dei lampioni dove si picca. A voce fiaba di quel che non è stato buon di brincargli i corni a vita, di fargli diventare manubrio, che te mamma strette solo la sua sconfitta, sospiri fondi quel corpo e se destina che scuro. Li vede qua, tutti, quei che mi ha sarà un qualcosa, una croce da portare, sacri sassi del mosaico che sono, perché sono insieme della stirpe, a subiare persa che un cielo di serene, e il sorriso fiorio infra miseria, tempesta e gelo, a carezza magra e un rosario strendu fra i dei, bontà dell'anima.
che drento a carne, sinte scorrere il sangue piccolo dei perdenti, a polvere il baltano, a fame e a sete, a parole a comandi e una speranza grande come un ciel de notte, da chiamare sottovoce, senta fuori dalla porta con gatto cocoiati in piedi. E so che non vi spantarei mai, scritti del mio DNA come una poesia del libro, io te queste parole a stare raso terra.